La recita di Natale è un ricordo per i bambini che frequentano la scuola primaria De Amicis di Agna. Per tutti, genitori compresi, è stata un successo. Loro di sicuro hanno dimenticato forse anche qualche parola delle canzoni, non il calore degli applausi. Difficile per ora dimenticare quel cambio scritto appena dagli insegnanti sul foglio consegnato agli scolari, dove la parola Gesù è stata sostituita con cucù. Le reazioni sono state del segno più diverso. A Focus, trasmissione condotta dal direttore del network Media Nord-Est Luigi Baccialli, il commento del presidente del Veneto Luca Zaia. Non è una mancanza di rispetto, questa è una canzone identitaria. Gesù non è che lo possiamo cancellare. Guardi, non glielo dico per fare il bigotto, io penso che un ateo, una figura che deve essere laica come lo sono io. Io non sono ateo, però sono laico nel momento in cui rappresento i Veneti. Qui non stiamo parlando di aver obbligato i bambini di altre confessioni religiose a dire le preghiere. Stiamo parlando di una canzone che fra l'altro non è neanche una canzone religiosa, da quello che ho capito. Quindi la canzone non è che si cambiano le parole della canzone in base a come tira all'aria. Non funziona così. Quegli insegnanti, se hanno la remora, diciamo, del politically correct, lo devono fare nelle ore di religione spiegando che c'è un Dio per ogni religione, c'è un modo di professare la propria fede in maniere diverse per ogni religione, si fa educazione, diciamo, al rispetto, si fa educazione al rispetto di genere, visto che ci siamo e visto che è uno dei grandi temi, e la canzone in Veneto si canta come è nata, se no vanno in cerca di una canzone dove ci sia la parola cucù e cantano la canzone con la parola cucù originale. Natale ormai è alle porte. Chi crede avrà la gioia di celebrare la nascita di Gesù. Chi non crede vivrà, speriamo, la sensazione di festa e calore che accompagna questo periodo.